Nel basso veronese, dove oggi vedi solo paludi, qualcuno dice che sotto ci sia ancora una città, non rovine, una città intera. Si chiamava Carpanea, 7 mura, 100 torri, un tempio enorme dedicato a un dio delle acque, Appo. E qui non si scherzava. Ogni giorno il re portava offerte, cibo, bevande, per tenere qualcosa calmo. Poi smette. Niente più riti, niente più rispetto. E da lì tutto crolla. Il popolo si ribella, il re viene catturato, riesce a scappare, entra nel tempio e ruba la statua del dio. Panico totale. Alcuni si gettano nel lago per recuperarla, altri aprono le dighe per svuotarlo. Errore. L'acqua non scende, sale. Tutto insieme. Un'unica massa che entra nella città, la prende e la cancella. Case, torri, persone, anche il tempio. E mentre tutto sparisce, si sente una campana. Oggi quelle sono le grandi valli, ma di notte, lungo gli argini, c'è chi sente ancora piangere. E a Pentecoste, una campana, dal basso, come se qualcosa là sotto non avesse mai smesso di chiamare.